Dove sei? In un bosco molto fitto, molto buio. Ogni tanto, nascosti tra le foglie, vedo piccoli lembi di cielo. Dove vai? Non lo so. Cammino tra gli arbusti. Non c'è un sentiero che mi porti alla luce. Confondo gli alberi. Il tempo e lo spazio sono spariti. Oggi è ieri, ieri sarà domani. Cosa cerchi? Cerco luce. Mi hanno detto che esistono terre illuminate dal sole. Voglio trovarle, lì mi voglio fermare. Permesso. Buenas tardes, viajador. Te estaba esperando. Ya sabía que estaba llegando acá. No hay nada que yo no sepa. Pasa. Toma asiento. Muchas gracias, pero usted es la chamana. Soy la chamana Chantal. Bienvenido. Muchas gracias. Mi nombre es Mario. Estoy acá para preguntarme algunas cosas. Hace mucho tiempo estoy viajando por el mundo, buscando algo que bien no sé qué es. Estoy acá para pedirle su ayuda, por favor. Yo sé por qué estás aquí. Conozco tu historia. Mis poderes son tan fuertes. No te imaginas cuánto. Tú estás viajando a la búsqueda de ti mismo, pero puedo ver en mi bola mágica una misión más importante a la cual tienes que dedicarte. ¿Puedo ver algo en esta taza de café? Veo que serás testigo de un amor sencillo y para lograr esta tarea tendrás que superar algunas pruebas porque todavía no estás listo. Pero ¿cuáles pruebas tendré que superar? Tendrás que enfrentar a tus miedos y superar tus debilidades. Ahora empecemos por las cosas más simples y sencillas. No entiendo bien qué características tiene que tener un buen testigo. Tiene que ser capaz de entusiasmarse por el amor y celebrarlo con ligereza, propio como si fuera una danza. Una danza. Una danza. Una danza. Sencilla. Ven, te mostraré. ¿Dónde vamos? Tú sígueme los pasos. Solo déjate llevar por la música. No seas tan duro. Ai, la sciamana mi pesta i piedi. Non riesco proprio ad andare a tempo. Tu di solito non balli proprio, pellegrino. Dici di essere in cerca di grandi cose e ti fai spaventare da due passi di danza. Non so ballare. Ci sono quelle cose che proprio non sai fare. Lo devi accettare, no? Nessuno nasce capace di ballare. L'unico modo per imparare è lasciarsi andare, smettere per un attimo di vivere guardandosi l'ombelico e iniziare a muoversi, senza prima aver esercitato e consolidato i passi. Per questo il ballo contiene tutta la leggerezza dell'amore. E ne racchiude uno dei segreti. Se te alleggerisci da te stesso, pellegrino, vedrai come i tuoi movimenti saranno soavi. Prova a sorridere a chi ti trovi accanto e vedrai come sarà bella la danza, vedrai come diventerà dolce la vita. Bravo, lo has hecho muy bien, bravissimo! Muchas Eres gracias. muy, pero muy bueno en la Gracias, danza. gracias, Santa. El amor necesita de fuerza y estabilidad, ¿sabes? Un buen testigo tiene que saber hacer eco al amor, propio como si fuera el sonido de una campana que suena en el valle donde vuelan las golondrinas. No estoy seguro de entenderte. Tranquilo, lo comprenderás. Bueno, ahora que has entendido cómo funciona todo esto, te diré tu meta. Tienes que seguir a tu compás. Te conducirá al sur. Ahí encontrarás un objeto mágico bajo el hielo y la nieve. Tienes que buscarlo. Es un regalo para celebrar y proteger el amor sencillo. Entonces, tengo que empezar. Lo vas a entender. Tendrás que hacer todo lo que tu corazón te dicte y sin miedo.
Grazie mille per il passaggio, mi avete salvato, stava per iniziare a piovere. Sono preoccupatissimo. Tranquillo. Di dove siete? Noi siamo dell'Italia. Sì, cosa veniamo. Ci fate qua in Sud America? Ma siamo in vacanza, adesso stiamo un po' girando. E tu invece come ti chiami? Ah, io mi chiamo Mario, sono qua per un viaggio e non ho ben capito la meta, la destinazione. Ma come? Cioè? Sì, ho incontrato giusto poco fa una sciamana che mi ha detto sì, che sarà testimone di un amore, sembra un'avventura pazzesca. Sì, ma dove sei diretto? Al sud mi ha detto, però di preciso non lo so, ha accennato a una valle dove volano le rondini. Però... ma deve essere un posto fantastico, cioè sì, sì. Magico quasi, ma... Ciao, sono Mario, sono... questo è un pellegrino, no? Ma sta andando verso il sud, ma è una storia incredibile, sta cercando questa valle magica, sembra un posto fantastico. Ma è lì sulla strada, aveva bisogno di un passaggio e... non sa neanche dove sta andando. In realtà so che c'è una campana in una... Scusa. Una donna non può sposarsi se non sa cucinare. Proprio sì? No. Soprattutto se non sa fare la piadina. La piadina? La piadina bisogna saperla fare per forza. E come si fa la piadina? Allora, devi prendere farina, acqua, strutto, perché quella vera ha lo strutto. In realtà è meglio bicarbonato e anche il sale, okay? Ma bisogna saperla fare. Impasti, la stendi col mattarello per forza. Ma secondo te... Tesoro, ti ho fatto il regalo, scusami un attimo, ti ho fatto il regalo, tesoro, sai? Grazie, amore, cosa? Guarda un po', solo per noi. Oh, sei la mia regina, grazie, amore mio. Amore. Guarda un po'. No, ti voglio dedicare una canzone, amore mio. Perché Max è il nostro cantante preferito. Love is a many splendid thing, love lifts us up where we belong. All you need is love. All you need is love. A girl has got two E's. All you need is love. She'll end up on the street. All you need is love. Love is just a game. I was made for loving you, baby. You were made for loving me. The only way to love me, baby, is to play a lovely feel. Just one night, there's no way. Grazie, Pellegrino, grazie. Voglio sentire sempre stato. Incredibile, alla fine ho trovato una macchina. In questi luoghi desolati per un passaggio avrei dovuto attendere per mesi. Siamo quasi arrivati, Pellegrino, sono emozionata per te. Anch'io sono emozionato. Ehi, ma tu chi sei? Mi sembra di averti appena ritrovata, ma di conoscerti da sempre. Ultimamente parliamo molto spesso, ma insomma, a volte mi chiedo se sono pazzo, perché penso che gli altri non ti vedano e pensino che io parli da solo. Ci conosciamo da lungo tempo, non mi riconosci ancora? Certo che parli da solo, sono il tuo grillo parlante, abito in te da una vita. Sono la tua coscienza. Grazie mille per il passaggio. Figurati, è stato un piacere, come ti chiami? Sono Mario, sei stata gentilissima davvero, così mi avvicino al sud, alla Patagonia. Sei gentilissimo a te a guidare. Io e Bianca non ci possiamo proprio stancare in questo periodo, perché tra qualche settimana abbiamo un matrimonio al quale non possiamo proprio mancare. Davvero? Porta i miei auguri agli sposi. Dove state andando di bello? Sono tanto un patrimonio. Ci sposo la Chiara, la mia nipote. Ah, che bello. Sai che non è la prima persona che mi dice che va a un matrimonio? È la sua nipote, quindi? È la mia nipote. La mia nipote, che ho sempre detto, stessa la impressione della mia vecchiaia. Infatti vengono a abitare proprio in casa mia, con me. Oh, che bello! Che felicità! Beatrice va un po' più veloce. Virgilio la segue poco distante. Non avrei mai pensato che due cani randagi potessero indicarmi la via. Sono un po' stanco dal viaggio. Vorrei tanto arrivare presto alla campana. La campana non è lontana, Pellegrino. Non ti rovinare il momento dell'attesa. L'attesa ha la pienezza e la meraviglia della vita. L'attesa è calda di speranza e dà l'entusiasmo del mistero.
Ho sempre amato l'attesa perché ti permette di vivere un mondo di possibilità, un mondo fluido. È un'evoluzione in divenire che ti impedisce di nasconderti dietro le varie definizioni di te. Per questo la amiamo e talvolta la odiamo. Vogliamo che finisca e al contempo che duri per sempre. La meraviglia dell'attesa è anch'essa parte dell'amore, perché l'attesa insegna ad essere pazienti e ad amare la vita così com'è, senza bisogno di risolverla. Gne. Forza Mario, forza. Proviamo a testa in giù. Gne. Questo coso non si muove di un filo. È pesante come una montagna. Mi sta esplodendo il cuore. Ho sudato 7 camicie. Ma da solo non posso spostare una montagna. Consiglio, chiedi aiuto a qualcuno. Pensavi davvero che le cose più belle si potessero compiere da soli? Non puoi spostare una montagna da solo. E se anche tu ci riuscissi, spostare un granello di sabbia in due sarebbe una gioia più grande. Get to me island, man. Min wedi mi yitte mi. Kwa antan wuli mi. Wuli mi kwenji din mi oduna aduna. Wedi mi yitte mi. Without the cold light I live, to love and adore you, it's all that I am. It's all that I have. In the cold light I live, I only live for you. It's all that I am. It's all that I have. Quan vuole me. Cherio, you got been you can die. I sit down, call my dad. What do you eat them? What do you eat them? And what me eat them caught and road in me for nani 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 me wamo. Oh Johnny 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 what you ko Johnny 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 what you. So open up my eyes to a new life. I wandered round your darkened land all night. But I lift up my eyes to a new height. And indeed there would be time. But in the cold light I live, to love and adore you, it's all that I am. All that I have in the cold light I live, I'll only live for you. It's all that I am, it's all that I have.
pensi, Luca, che con la Chiara si sposano tra 7 giorni? È che sto weekend a Napoli volevano festeggiare lo scudetto. Cioè, loro adesso devono pensare a chi va a fare la spesa, a chi deve buttare l'immondizia. Orsato c'ha un bidone dell'immondizia al posto del cuore, per esempio. Loro stanno girando. Passami un po' d'acqua. Grazie. Loro stanno girando per i mobili, noi invece usciamo per vedere gli Avengers. Cioè, hanno trovato l'altra metà della mira. Come Thanos alla fine del film ammazza la metà degli Avengers. Oddio, Luca! Un falco pellegrino, guarda, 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 lo vedi? Che figata. Aspetta, gol della Roma. Pellegrini! Il mio fantacalcio decolla! L'amore, che cosa meravigliosa. E questo chi è, scusa? Aspetta, aspetta. Ha bisogno? Venga, venga. L'amore è una cosa meravigliosa. L'amore è pura poesia. Mi scusi, professoressa, cosa intende? Ho sceso milioni di scale dandoti il braccio. Non già perché con quattro occhi forse si vede di più, dice Montale. Allora? Con te ho sceso perché sapevo che di noi due, dice poi, le sole vere pupille, sebbene tanto offuscate, erano le tue. L'amore... Ma allora, scusami, i conti non tornano così. No, guarda. L'amore è sostegno, è condivisione. No, però è aiuto. Visto che i conti non tornano così. Ma no, l'amore non quattro si spiega solo due, con la ragione. Funzionano. No, non mi convince. You're giving me a million reasons to let you go. You're giving me a million reasons to quit the show. You're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Give me a million reasons. About a million reasons. If I had a highway, I would run for the hills. If you could find a driveway, I'd forever be still. But you're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Give me a million reasons. About a million reasons. I go down to pray. I try to make the world seem better. Lord, show me. Fede, dove ci porti oggi? Dove? Al matrimonio degli zii. Oh, al matrimonio, sì, viva l'amore, che bello! Guarda Fede, guarda là davanti, c'è un pellegrino. Ma va, dove andiamo noi? Fermati, dai che lo carichiamo. No, non se ne parla qua, di sconosciuti in macchina. Oddio! Vieni, scusaci amico, è che nell'indecisione è successo così, poi ne ho patentato, ancora non è proprio sicurissimo la guida. Che dove andiamo noi è pieno di medici. Sì, esatto, siamo in una botte di ferro, dai. Andiamo? Vai, al matrimonio! Tornare dalla bellissima zita all'IKEA, come potete vedere, con la macchina stracolma. Io e il buon pellegrino, di qualcosa per favore. Niente, mi sa che l'abbiamo sepolto sotto tutti i mobili. Allora dai, raccontami un po' di te. Cosa vuoi sapere? Ma da dove vieni? Non lo so, dimmi qualcosa. Ma Perù, sì, ho fatto Perù? Cosa hai fatto in Perù? Comunque, mamma mia, Perù, hai capito? Tigellina, sì. Perù, è andato in Perù. Anche noi vogliamo andarci, sì, però dovete, sai com'è, con i cani. Non sì. so, dove la metto? Nello zaino? È un po' difficile. Tu ce l'hai un cane? No, non ho un cane. No. Ma come no? Perché non ce l'hai? Perché un gatto? No. Non ma come dai una vita senza animali? È una vita ma non lo sì, so, senza capito? Sì. È un uomo senza animali, un uomo triste, così. Accarezza un po'. L'accarezza, sì. Esatto, così. È molto bello. Oh, va, via. Senti che pace, senti la pace. Senti la pace. Cosa? Senti la pace, bella. Senti il silenzio. Ma dove sta? Chi? Pellegrino. Pellegrino è nel baule. Nel baule perché basta. Ma come nel baule? Sì, lo sai. 10 minuti da quando l'abbiamo messo in macchina, posto amore, le domande, sta filosofia. Ma poverino! Ho capito, ma un'ansia mi ha messo, basta, non ne potevo più. Nel baule sta bene, sentilo. Pellegrino! Ma da quant'è che non parla?
troppo, non so, abbastanza però, è giusto per farmi riprendere un po' da quest'ansia qui. Poverino. Sì, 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 assolutamente. Poi non vedi qua, un'ora e mezza, cosa c'è qua? Assisi. Assisi, lo lasciamo là, da Chiara e Francesco, quelli veri tra l'altro. Da lì fa della filosofia, meditazione, riflette sull'amore, poi magari gli danno anche una creptina, che qua c'è un 40 gradi, tanto lui da dov'è che viene? Dal Perù? Dal Perù. Sì. Dal Perù, bene. Lui dal Perù è abituato al caldo, lo mettiamo lì nella cripta, riflette, si rinfresca le idee, poi magari troverà qualcun altro che lo prende su, basta. Cioè, non se ne poteva più. E amore, non ho tempo adesso, sono in macchina, sono sull'altra linea in call, veramente, stai un attimo in linea, devo tornare sull'altra linea, un attimo. Hey guys, sorry for that. So, I don't have much time, I really have to jump back on the other line, but we really need to close the contract today, so please take care of it. I'll arrive in the office in 2 hours and we'll review everything in 2 hours. Beh? Grazie mille per il passaggio. Ma un giovanotto così, veramente. Ma da quant'è che non ci capitava un giovanotto? Mi sentite sicure alla guida? Molto. Io ho preso la patente prima di tutti. Ma ah, più o meno sì. che epoca? Ah, correva l'anno 60, 70, quanti anni? No, non mi ricordo neanche. Se lo ricordo, non mi ricordo neanche cosa ho mangiato prima. Mamma mia. Ah, beh, ma siamo sempre state amiche noi, eh? Ma sì, ma dai tempi di Riccione, andavamo sì, là. Eh? Ah. Liceo. I giovani come te ce n'erano, li abbiamo conosciuti tutti. Ah, no, sì. Non fatico a crederlo. No, sì. Università assieme. Sì, università, poi sì. Lì ci siamo divertite. Cioè, ma ce n'era anche un'altra, la stiamo andando a prendere, dopo la conoscerai. Sì, perché lei deve prima stare con tutti i figli, i nipoti. Sì, poi ha curato tanti di quei bambini, è una pediatra. Ma glieli portano tutti in processione, sì, eh? Sì, veramente. Adesso sembra una persona molto interessante. Molto, sì, la conoscerai. Fu così che arrivai tra i ghiacci. Ci arrivai stremato, senza volerci davvero arrivare, senza poterne fare a meno. Quel giorno, che per tanti è stato un giorno come tanti altri, quel giorno ho capito quanto non avessi capito nulla dell'amore. Quanta paura fosse nascosta in ogni mio gesto, quanta superbia nei miei pensieri. Arrivai nei ghiacci senza più nulla addosso, senza una coperta sotto cui nascondermi, senza un numero da poter chiamare. Vidi tutta la bellezza dell'amore. Ritrovai su quei ghiacci il riflesso di me stesso. Capì che l'amore è paziente, l'amore è fiducia, l'amore è dialogo, condivisione, ma prima e soprattutto l'amore è libertà. Quell'amore mi riempì a tal punto l'anima che la mia vita cambiò. La mia vita era nuova e nella vita nuova ero finalmente pronto ad amare.
sono io. Ciao Franci, arrivo subito. Ok, ti aspetto. Senza fine tu trascini la nostra vita, senza un attimo di respiro per sognare, per poter ricordare quel che abbiamo già vissuto. Senza fine tu sei un attimo senza fine, non hai ieri, non hai domani, tutto è ormai nelle tue mani, mani grandi, mani senza fine.